Matteo Biffoni sarà sindaco di Prato anche per i prossimi 5 anni. È stata una vittoria netta e mai in discussione quella del primo cittadino uscente che alla fine dello spoglio ha raccolto il voto di 42.199 pratesi, pari al 56,1%, mentre il suo sfidante Daniele Spada si è fermato a 32.992 voti, pari al 43,9%. Un distacco di più di 9.000 voti, simile a quello che già al primo turno del 26 maggio aveva diviso i due candidati, con Biffoni che ha pressoché mantenuto i suoi voti e Spada che li ha aumentati solo di circa 1.500. Segno evidente che gli appoggi esterni dei candidati sindaci sconfitti, Marilena Garnier, Aldo Meloni e Emilio Paradiso, non hanno spostato di molto la situazione. Al pari della seconda tappa pratese di Matteo Salvini, venuto giovedì a chiudere la campagna elettorale di Spada dopo il primo comizio del 4 maggio. Per il leader della Lega, la seconda bruciante sconfitta è Toscana dopo quella di Firenze. I pratesi hanno quindi scelto nel segno della continuità, affidando nuovamente alla coalizione di centrosinistra la guida della città. Un risultato non scontato, visto quanto era successo alle politiche del 2018 con il centrodestra che aveva vinto sia il collegio della Camera sia quello del Senato. Che cosa ha fatto la differenza in questo anno? È vero, nel senso, è giusto l'analisi, qui non c'è più nulla di scontato, non ci sono più rendite di posizioni, non ti regala più nulla di nessuno. Qui c'è stato un lavoro che secondo me serve anche a livello regionale, lo dico in prospettiva. Qui c'è stata un'idea per cui il PD prima e tutto il mondo intorno a noi, gli amici, gli alleati storici, un mondo di civicità che non è stato dentro ai partiti, abbiamo condiviso un percorso ovviamente di rappresentanza. Grande festa tra i sostenitori di Biffoni, che è appoggiato da una coalizione che comprende PD, Demos, Più Europa e le civiche Biffoni Sindaco e Sport per Prato. Dal comitato elettorale di Via Garibaldi è partito un corteo euforico fino a Piazza del Comune, dove amici e sostenitori hanno festeggiato fino a tarda notte intonando anche Bella Ciao. La mappa del voto. La città è contrassegnata dal rosso, ma con alcune macchie azzurre più o meno intense. Spada vince nel cuore del macrolotto 0, al Soccorso, a Filettole, zona Stazione Centrale, parte della Pietà, Tavola, Capezzana e Cafaggio e Piazza Mercatale.